marcio intorno al campo tutti i giorni faccio solo questo marcio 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 io voglio volare e tu segui il passo Chiudi, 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 dorsi, chiudi. Coppa mia, fun! Guro due. Chiudi, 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 dorsi, chiudi, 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 dorsi. Hehehe, senza l'abbese vienge. Rupianko, dorsi. Eh? Coppagnia, riposo! Tu hai bisogno di un addestramento speciale! Signore! Spallorm! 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 Oh, per macco, è tutta la vita che aspetto questa opportunità, sì signore! Eh? Spallorm! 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 Ragazzi, chi vede? Beh si vede che dobbiamo essere atterrati Il piccolo pittetto, crede che siamo a terra Grazie per la vita, sghergente Avanti, fuori di qui Non vai, non vai, non c'è Lo farai Non volete volare, non è così? Bene, vai No, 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 aiuto Volete, salta giù Fuori di qui Lasciami Dai, smettila, mezza tacca Fuori di qui Fuori, fuori Adesso ti puoi Fuori Lasciami Aspetta un secondo Aiuto Cosa vuoi fare Non la voglio Bisogna riconoscere che non è aiutata da eventi di sua vita È chiaro che poi sua mente rimane sconvolta Uh, ma che bellissima fobia È una vera sfida alla psichiatria moderna La più grossa delle nevrosi Il zezo posta Ora, come tutti sapete C'è una donna per ogni uomo In questo caso una papera per ogni papera Ma quando Paperina trovò la creatura che lui pensò è nata posta per lui Ragazzi, allora sì che le cose si complicarano Stasera Baldornia Non, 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 non Dove pensate di andare? Con te, Pio Paperino Veme, veme Ma che mi dici? D'accordo ragazzi In riga Uno, due, tre, quattro Compagnia Dietro Pronto Uno, due, tre, quattro Uno, due, tre, quattro Uno, due E ora Qualsoria Lo, due, tre, quattro Uno, due, tre, quattro Grazie a tutti. Grazie. Grazie, sio paperino. Eh? Bellzinho, bellissimo, bellissimo. Se mi asco a mettervi le mani addosso, tornate indietro. Buongiorno, paperino. Ciao. Ho portato i nipocini con me Oh, popperino, come sei affettuoso Mollano Forza, ragazzi, andate a comprarvi il gelato Il gelato, che meraviglia Senti, popperino, che ne dici di darmi un bacino, eh? Ma, popperina, la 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 Le 7 e mezza Oh no, sono proprio al verbo Nemmeno un soldo Oh no, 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 no Ho grossi problemi finanziari Ecco la risposta ai tuoi problemi, amico No, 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 no. Non posso fare questo. Forza, hai un appuntamento, no? Non hai un soldo, no? No, no, no. Questo no, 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 no. Non lo saprà mai nessuno. Prendilo. Bravo, ragazzo, bravo. Assento, amico. Cosa sta facendo il tuo papirino? Manda quei ragazzini a letto. Andate a letto. Figli di sparire. Sparite. Oh, oh, oh. Benedici, paperina. Benedici, sio paperino. Amen. Devi pensare al tuo appuntamento con paperina. Ricorda, il fine giustifica i mezzi. Avanti, prova con la sega. Spregati, stupido. Non hai tutta la notte. Io ti aprirò. Dove c'è essere l'ultima cosa che farò. Ottimo lavoro, amico. Soldi, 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 soldi. Sono ricco. Sio paperino. Oh, di nuovo coi ragazzi. Sio paperino. Sio paperino. Che ragazzi. Vergognati. Hai dimenticato il bacio della buonanotte. Buonanotte, stio paperino. Buonanotte, stio paperino.